Guarda questa macchina. Guarda questa macchina. Sorsi piccoli e poi grandi, sempre più grandi, più grandi, più grandi. Ma il mare era troppo grande per poterlo finire a solo. E dopo gli spasmi, gli stormenti, il respiro si placò. Tra le onde nel buio, soli nell'immensità, tra speranza e paura, furono lamenti, sussurri, preghiere, rimpianti, bestemmie, ricordi, grida, dolore, e nessuno che viene a salvarmi. Infine, quando rimase solo terrore, fratello mare pietoso, se li abbracciò uno a uno e se li è portati nella pace e nel silenzio. Ora i sacchi neri di morte tengono corpi lividi senza nome e invano, da dove sono venuti altri affetti, sperano ancora. Là, dove tormenti, guerra, fame, fanno buco nella carne e voracini nel cuore. Come ci manca, sorella Giustina. Quando due persone.
quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand tu vois le soleil, tu es rouge. Quand tu as froid, tu es bleu. Quand tu as peur, tu es vert. Quand tu es malade, tu es jaune. Quand tu es alors, de nos matériaux, c'est la mode. E allora tra noi due, chi è l'uomo di colore? Forse è meglio chi ti abitui, chi non ti vigileranno a guerra. Allora sarai obbligato ad offrire il tuo corpo al mare. Questo è vitale. Quando tu scapperai dalla tua patria, diventerai nutrimento per i pesci. Se ne avrai avuto la possibilità, diventerai sincronizzare il tuo battito con la campana della chiesa finché lì anni passeranno e rimarrai ultimamente fra i cittadini. Uno straniero che vuole vivere con la lingua amrai troppo amara. Nu poate scopată, s-o caută pe Rașela. Dar noi vin de la străbunica, multe lucruri despre Rașela și care am vrea să vedem și noi, să ne povestească și nouă cum au ras o nemți în cap în lagerul de la Auschwitz și au făcut o perucă minunată și minunatul ei păroștat, cu mânca ea împreună cu un șobolan gras. Dar ei îi se vedeau coastele și genunchii îi împingeau cu stații rugie. Rașela, Ma un topo grasso, mentre a lei si vedevano le costole e le sue ginocchia bucavano una donna a color cenere. E Rachele, che avesse la bisnonna una notte, ha battezzato quel topo grasso Prince come il suo fidanzato. Leggendo le notte, l'ha fatta salire sul treno dei deportati, ma prima l'ha baciata con disperazione e le ha urlato all'orecchio. Il treno faceva un baccano infernale. Le ha gridato: Rachele, non dimenticare mai che ti amo. Poi è scappato via come un matto, piangendo a dirotto, e Fritz era molto simpatico, anche se era grasso. Ora Rachele parla con il topo Fritz, divide il suo cibo con lui, metà a lei e metà a Fritz, ma la guarda negli occhi proprio come la guardava il suo promesso sposo, come un tempo andavano a fare una scampagnata.
Ma un giorno un uomo morto di fame l'ha visto tra le mani di Rachele. E Fritz era così ben pasciuto come quell'uomo gliel'ha strappato di mano, l'ha ammassato e l'ha spogliato e l'ha cucinato con fagioli e l'ha mangiato davanti agli occhi di Rachele, che per il dolore era impazzita e parlava da sola. Allora abbiamo chiesto alla nonna perché non possiamo vedere anche noi Rachele, e la bisnonna ci ha detto che nessuno tranne lei l'ha più vista Rachele da quando è morto il suo buon Fritz. È promosso per non far concesso e migranti per meriti hanno bevuto il mare e i nostri fratelli migranti, forti piccoli e poi grandi, sempre più grandi, ma il mare era troppo grande per poter finire a forti e dopo gli passini e i tumanti il respiro si flacco. Le vecchio dans le noir sort dans les nuits, entre l'espoir et la peau et que je me suis maintenu miré de prière franche. Renfermant sous vos livres du mort et par celui qui vient vous sauver. Da giorni, prima di vederlo, il mare era un odore, un sudore salato, ognuno immaginava di che forma. Sarà una mezzaluna coricata, sarà come il tappeto di preghiera, sarà come i capelli di mia madre. Viviamo sulla spiaggia il tè dei gamberi, cuciniamo le uova rubate a uccelli bianchi. Pescatori ci offrono pesci luminosi, succhiamo la polpa da scheletri di spine trasparenti. L'anziano al cantaforno detta con i mercanti, il prezzo per salire sul mare di nessuno. Notte di pazienza, il mare vive attraverso di noi. All'alba l'orizzonte affonda nelle tasche delle onde. Nel mucchio nostro con le donne in mezzo, un bambino muore in braccio alla madre. Sia la miglior sorte, una fine da grembo. Lo calano alle onde, un canto a bassa voce. Il mare avvolge in un rotolo di schiuma la foglia caduta dall'albero di un'unione. Vogliono rimandarci, chiedono dove stavo prima, quale posto ho lasciato alle spalle. Mi giro di schiena, questo è tutto l'indietro che mi resta. Si offendono, per loro non è la seconda faccia. Noi onoriamo la nuca, da dove si precipita il futuro, ma non sta davanti, ma arriva da dietro e scavalca. Devi tornare a casa, ne avessi una, restavo. Nemmeno gli assassini ci li vogliono. Li metteteci sopra la barca, schiacciateci da uomini. Non siamo pagati da spedire e tu, Nord, non sei degno di te stesso. La nostra terra inghiottita non esiste sotto i piedi. La nostra patria è una barca, un guscio aperto. Potete respingere, non riportare indietro. È cenere dispersa la partenza. Noi siamo solo l'andata. Sicilia, migratori senza ali, contadini di Africa e di Oriente, affogano nel campo delle onde. Un viaggio su 10 si impiglia sul fondo. Il pacco dei semi si sparge nel solco, scavato dall'ancora e non dall'aratro. La terraferma Italia è terra chiusa. Li lasciamo annegare per negare. Hai mai provato a riconoscerti negli occhi di un altro? L'hai mai guardato davvero un essere umano? La trasmigrazione, la reincarnazione, il solipsismo e la guerra. E pensare che tutto potrebbe ridursi ad un semplice sguardo. Vita vissuta, dinanzi ad un'altra esistenza. Sei bianco, congolese, indiano, iracheno o vietnamita. Sei solo occhi e profondità. Proprio come chiunque ti stia di fronte, perso nelle sue paure, sorretto dalle sue ambizioni, accompagnato dal suo accadere. Devi provarla. La vertigine di chi non ha più certezze razziali, fondamenti etnici che motivano il distacco tra il noi e gli altri, il puro e il meticcio. La vertigine che provo io ora mentre guardo, con sibilo di cornamusa, il senegalese di fronte a me. Lo osservo, dimentico il mio nome. Lo guardo, fino a sentir ribombare il silenzio delle mie risposte e non vedo più confini, ma solo occhi uguali. Forse è meglio se ti abitui.
Se non ti fucileranno in guerra, allora sarai obbligato ad offrire il tuo corpo al mare. Anche questa è vita. Quando scapperai dalla tua patria, diventerai nutrimento per i pesci, se ne avrai avuto la possibilità. Dovrai sincronizzare il tuo battito con la campana della chiesa. Finché gli anni passeranno, rimarrai ultimo fra i cittadini. Uno straniero che vuole vivere con la lingua ormai troppo amara. Forse è meglio se ti abitui, come un orfano bambino che prende a schiaffi per abitudine. Anche questa è vita. Per te, che la ami, devi abituarti. La mia frase preferita l'ha pronunciata uno dei rifugiati, un ragazzo. Non sono pericoloso, sono in pericolo. Ricordate, sempre che tutti noi, e tu ed io in particolare, discendiamo dai immigrati. Bravo! Dicono che gli esseri umani si sacrificano per somigliare al dolore e perire come un polvere falso. Io in questi giorni sperimento la durezza del sasso e con la menta piena di fumo vivo la sensazione del piombo. Con lo sguardo che non può vedere l'opera. Anche questa fa parte dell'essere umano, ed io sono di questa razza. Tre giorni prima di vederlo, il mare era un odore. Il sudore salato, ognuno immaginava di che forma. Sarà una mezza luna coricata, sarà come il tappeto di preghiera, sarà come i capelli di mia madre. Beviamo sulla spiaggia il tè dei berberi, cuciniamo le uova rubate a uccelli bianchi. I pescatori ci offrono pesci luminosi, cerchiamo la polpa alla scheletra di spine trasparenti. L'anziano accanto al fuoco tratta con i mercanti, il prezzo per salire sul mare di nessuno. Fatti di pazienza, il mare viaggia verso di noi, all'alba l'orizzonte affonda nella tasca delle onde. Il mucchio nostro con le donne in mezzo, un bambino muore in braccio alla madre. Sia la migliore sorte una fine da grembo. Lo calano le onde, un canto a bassa voce. Non dal sole. Attraversammo i deserti del tropico del cancro. Quando fu in vista il mare da un'altura, era linea d'arrivo, a braccio di onde e piedi. Era finita l'Africa sulla di formiche, le carovane imparano da loro a calpestare. Fotosferza di polvere in colonna, sono il primo all'obbligo di sollevare gli occhi, gli altri seguono il tallone che precede. Il viaggio a piedi è una pista di schiene. Amici e mangiare di dialogo, vuole molto alta minchia, da che non la panina, con il studiato non si è domato. Però per il dialogo, per fognolo con, vuole finola di, con il moglie, a che, da fino a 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 fino
Olveri d'Oriente, di Leonardo Onida, mai via d'Oriente, e storie di manufatti, su scaffali arruginiti, nei mercati di Cabo. Olvere
sottile e celare con discrezione le invenzioni orripilanti, di scienze bellicose venute da Occidente, ma ancora viaggi e poi viaggi, tutto sembra non finire, e di sabbia per nascondere e coprire. Il destro generoso ne potrà senz'altro offrire ancora a lungo, fino a che il buco non avrà finito il sole. Vai, falla, dai, falla, fai la lingua, dai. La pernacchia. Voilà, sembra tisciato e caldoroso, ci per il momento il formatore si aggiunge per la spate. Grazie mille. Dico morte. E questo non significa nulla. Dico quiete, e si sente l'urlo di colui al quale è stato negato tutto. Dico morte di nuovo, ed entro nelle camere a gas. Fotografo gli errori, e gli orrori si lasciano fotografare. Invento una nuova lingua, asettica. Parlo solo in questa lingua e nessuno mi capisce. Imparo a tacere, imparo a fotografare gente felice. Con quel sorriso rilassato, gente che si dà la mano, si abbraccia calorosamente e l'attimo successivo si accoltella alle spalle. Signori, vi porti tutti, offendo un po' di cose simili. In alto di the night, when you run away from your homeland, you will be comfort for fish. If you have had a chance, you will need it to seize your feet with the checkmate. Also, the longest this your press, and you will be last among citizens. And forget how it is to live with the tongue or language by now to better. Maybe before if you get used to as an open child, who take it, slaps as a is this also the life. For you live her, you have to get used. Che non ti costruiranno un tetto, ma solo un nuovo cielo. Vorrei essere il tuo pane, il tuo coraggio e il tuo tetto. La tua nuova patria, cittadina del mondo. È tutto il giorno che aspettavo questo momento per vedere quanto lui resista. Io l'ho definito da tempo una quercia e un leone insieme, e la cosa incredibile è che nonostante la fatica difficoltà stamattina a teatro ha fatto lo spettacolo con Stefania Battistella, continua a camminare come i nostri amici che hanno camminato, che tentano anche loro di esistere semplicemente come noi, e ci provano e fanno una fatica enorme, leggono in italiano, in inglese e cercano di sorridere. E Beppe Costa. Intanto ha posseduto forte sul microfono. Che buono! Non abbiamo letto niente stamattina di questo, in sostanza, perché è tutto dedicato al tema, perché non ho ancora trovato la città dove è, quindi non lo trovo. Non mi fermo per questo motivo. Anche dove che vado vorrei fosse la mia terra.
che siamo appunto la terra, non è il cielo, perché molti si illudono, spesso gli innamorati si illudono, tante volte ci illudiamo. Polvere attorno, case distrutte, occhi spalancati di bambini in sorrisi, malgrado tutto attorno si oscuri, eppure si nasceva per conoscere, ma la terra non è il cielo. Non per conquistare, avvenire, sconfiggere. Volevamo imparare da prima a camminare, scoprire se anche la luna avesse occhi, o se potevamo raggiungerla in volo, ma la terra non è il cielo. E tu, intelligenti e scemi, convinti con parole o bombe di conquistare un pezzo di terra, ma la terra non è il cielo. Per ogni pezzo preso e occupato, altri pezzi sparivano in tanta polvere. E questo è il motivo per essere vivo, ma la terra non è il cielo. Mentre molti guerreggiano nel nome di Dio, ad altri una festa che raggiunge il cielo, ma la terra a terra rimane. Ospiti e migranti, migranti noi che scaviamo miniere, ricercando sogni e viaggiando solo in corpi e spazi irraggiungibili, come in gara, sapendoci perdenti. Noi, sotto questo assurdo cielo, siamo gli umani, o forse ci proviamo, accerchiati in gabbie, con i biglietti a basso costo, come animali estinti, non più opere d'arte. Il tuo cuore è il mio, e sognando ancora fra i tuoi capelli e respiro, ricordo, rientro dal viaggio finto, aspettando sempre con sbarre alle pareti. Ero stanco, ero sfinito alle due, per vari motivi che non c'entrano con la temperatura. Però anche Stefania mi ha chiesto di fermarmi, ma quando vedo la poesia negli sguardi, poco fa proprio guardavo, mi soffermava a guardare lui, non so come ti chiami, tu sei una poesia per me nel momento che ti guardo, noi saremmo sempre, siamo nati per incontrarci, no? per capire, per vederci, per abbracciarci. Quindi partivo da lui e poi vedevo tutti gli altri. C'era uno giovanissimo col cappello strano che voleva dire, non ci vedo molto da lontano. Sì, no, tu col cappello rosso probabilmente, eravate tutti e quattro in fila. Ho detto a Stefani, come posso andare in macchina e perdermi questa cosa così bella? Perché incontrare gli occhi, le braccia, gli abbracci, i cuori non è più tanto facile, soprattutto nelle grandi città. Io vi ringrazio tutti di aver visto io questo film oggi, perché quando abbiamo, non è che quando i poeti hanno pubblico sono contenti, non è il pubblico, è la qualità delle persone che incontri man mano, perché spesso la poesia è un'altra cosa, lei annuisce, quindi sa. Grazie. È una piccola punta di orgoglio e che la nostra terra è carica di queste cose. E quando Beppe è venuto per la prima volta, dopo che io ho fatto di tutto per farlo venire, e da allora lui non riesce più a fare a meno della Sardegna, il meccanismo, il messaggio era proprio questo. Grazie. La conclusione di una giornata come questa sembra d'obbligo che debba riguardare i ringraziamenti, però la poesia è fatta di persone, è fatta di fatica, e senza la fatica di tanti, oltre a voi che ci avete seguito, che ci avete ascoltato, è la fatica di una comunità che si stringe attorno a un progetto, a un'idea semplice, che è quella di usare le parole per stare insieme.
e la fatica è a nomi e cognomi, ai nomi di tutti i ragazzi del Segni, al nome dell'assessore di Giuseppina, che ha sposato da subito questa iniziativa, ha il nome degli amici della Caritas diocesana che hanno fatto delle acrobazie enormi, ha il nome dell'istituzione San Michele e ha il nome soprattutto delle insegnanti di Cristina, di Maria, di Angela e di Giovanna, che seguono il progetto da tempo. È stata una giornata ricca di spunti, di riflessioni, oltre che di emozioni. E quindi grazie ancora, davvero, di cuore. E ricordatevelo che la poesia non è solo quella scritta, è anche quella che vola, e soprattutto siete voi la poesia, no? Ciascuno di noi è una poesia vivente. Grazie. Grazie ai ragazzi che ci hanno davvero fatto trovare tutto pronto. Grazie.